è stato per tutto l'anno un prendermi per culo sulla puzza di merda oppure la gente che si schifava Melissa c'ho pure il nome da la troia c'è qualche melissa in chat adesso dai mi scuso tutta la melissa vabbè ma una che fa così io l'ho odiata non volevo dire quello il nome da